La riapertura della discarica Murai in comune di Premariacco al confine con Cividale del Friuli, ultimo anno. Con il via libera del Consiglio di Stato, la Gesteico ha ottenuto il semaforo verde a operare all'interno del sito per la realizzazione di smaltimenti di rifiuti non pericolosi. L'iter, avviato nel 2006, si è concluso con successo per la società richiedente, che potrà dare l'avvio ai lavori previsti. Bocciato definitivamente il ricorso presentato dai due comuni contermini, visto che l'area interessata, che corre lungo la strada provinciale 19, negli anni si sono registrati problemi di inquinamento attivo provocato da diverse vecchie discariche, oggi dismesse e riconvertite in parchi fotovoltaici. La delusione e il dissenso nelle parole dei rappresentanti dei comuni di Cividale e Premariacco. Abbiamo usato tutti gli strumenti a nostra disposizione. Il Consiglio di Stato era l'ultimo livello al quale poterci rivolgere per far presente le criticità urbanistiche, le criticità ambientali. Il Consiglio di Stato non ha voluto approfondire, ha solo ed esclusivamente valutato ciò che al TAR era stato, il TAR si era pronunciato, e ci dispiace che anche nelle conferenze dei servizi, perché in tutta questa fase, sia procedimentale sia giurisdizionale, sia tutto quello che potevamo fare l'abbiamo fatto parlando del nostro territorio, volendo salvaguardare il territorio e i nostri cittadini. C'è il rischio che chiaramente, mettendo in moto questa discarica, venga presa la palla al balzo, in particolare nel vostro comune, per riattivare anche le altre dormienti? Ma a questo punto si apre un interrogativo. Chissà se appunto se ci sono delle cave dormienti, si spera di no, però non è detto che non sia possibile.